Vi avevo detto chiusura totale per alcuni giorni e rimborso almeno all'80% a quelle attività che hanno un reale danno da questa pandemia. Non avevo detto chiudiamo e basta, avevo aggiunto anche questo. Qualcuno ha pensato bene invece di offendere, aggredire verbalmente, qualcuno anche a fare qualche minaccia e questo non lo accetto. Va bene il confronto, ma gli insulti e soprattutto le minacce non si possono accettare. Il presidente della provincia di Padova e sindaco di Loreggia risponde ai duri attacchi che gli sono stati fatti attraverso Facebook a causa di un suo post in cui chiedeva misure restrittive più severe, come la zona rossa, e di conseguenza ristori all'80% per le imprese che ne potrebbero essere danneggiate. La sua affermazione ha scatenato gli haters che hanno insultato il presidente con i peggiori improperi, arrivando anche alle minacce, e Bui risponde così. Oggi sporgerò querela per diffamazione. Vede, noi sindaci abbiamo l'obbligo di dire anche qual è le esigenze che nascono dal territorio e riportarle agli organismi superiori, alla regione in primis, poi al governo. Ma non possiamo pagare noi sindaci per mancate scelte altrui. Noi siamo qua tutto il giorno a fianco dei cittadini e comprendo la disperazione di tutti i cittadini, dei commercianti, dei pubblici esercizi. La comprendiamo perché siamo al loro fianco. Si tratta di un sacrificio necessario, non ci si può permettere di vanificare gli sforzi della campagna vaccinale contro il Covid che nella nostra regione è partita con l'acceleratore, spiega Bui. Come sindaco comprende il dramma che stanno vivendo le categorie economiche, ma serve un ultimo sforzo.